Pronto? Sì, sono Rocco, il fratello di Dito Geppino. Ve lo passate un attimo? Quella è la zappera. Ma quello è un tentativo di suicidio, Rocco. Sì, viri, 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 viri! la prossima volta prendo la tua creatura la tua figlia te lo butto in acqua basta troga lo cuore arrivo ragazzi è pericoloso sta a maggio sta a maggio C'è la crisi, c'è crisi. C'è cascato come una terra. Ciao. Oh, ciao. Siamo qui sul tratto di mare e qui c'è più gente che sulla Salerno le giocolattie. Ah, è per quello loro che io non posso mai vestire. Sono andato al mare. Oh, che finto. Ah, che finto. Ah, che finto.